Ah, aiuto Mario! Mario, ah! Mario, ti prego, aiutami, c'è Bowsy cattivo che vuole rapirmi! Ah no! Mi ha già rapito Mario! Ah, principessa! Ormai sei mia! Quell'idraulico ancora lì, con la testa dentro i cessi! Ormai sono io, tuo marito! Mario, ti prego, io voglio solo te, non questa tartaruga ninja! Mamma mia! Santo cielo, questo mato non funziona, non funziona, mamma mia! Non funziona niente in questa casa! Spaco tuo! Che vita brutta questa! Principessa! Principessa! Adesso vengo io a salvarti! È l'ora di salvarla principessa! Ah, aspetta un attimo, e tu che cavolo essere? Ah, madre mia, io sono un altro Mario, come stai tu? Possiamo essere amici? No. Ah, ok, vabbè, allora, niente. Doin, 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 doin. Ehi, posso dirti un segreto? Dimmi tutto. Non sei il benvenuto qui. Cos... Ah, è finito. Dove cavolo è finito? Va bene, sono finalmente libero. Cosa... Cos'è questo posto? Ehi, ragazzo, ti prego, salvami. Tira fuori una leva, mi uccideranno, ti prego. Ehi, idraulico. Ah, ah, ho tirato un puglio troppo forte a questo coso in ferro. Ah, ah, sto morendo. Salvami, sei la mia unica speranza. Inzami, ci penso io. Ma io volevo salvare solo la mia principessa. Che cavolo, lo salvare sto qua? Questo, vabbè, lasciamolo anche stare. Gnappi, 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 gnappi. Che cosa fa? Questo bottone? No, aspetta, che impatto, ragazzo? Mamma mia! Aiuto! Ah! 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 Io sono Bob, il proprietario di questa struttura! Vieni Mario, seguimi! Ti mostrerò che cosa facciamo qui! Io voglio solo la principessa, hai capito Bob? Va bene, l'avrai, ma devi prima venire con me, ti mostrerò dov'è! Non mi interessa Bob! Io voglio la mia principessa! Hai capito? Hai capito Bob? Ok, credo che abbiamo fatto... Dov'è? La mia principessa! La mia principessa! Aspetta una, che cavolo è quello? Non guardare Mario! Non guardare Mario! Ehi, salve ragazzi! Qualcuno ha ordinato dei pop corn al pomodoro? Ragazzi, roba da pazzi! Ma quello era un SCP! Qui ci sono gli SCP! Mamma mia! Che paura! Oh, si è aperta una porta lì! Andiamo a vedere! Ciao Mario! Quanto tempo! Non puoi entrare nella sala del cristallo! Mario, torna indietro! È la fine per te! E allora dovrai vedertela con la scimmia pazza rotteante! Ma ti spacco tutto! Non ora! Chiamata! Dottor Bowser! Dottor Bowser! Non riesco a fermare Mario! È troppo potente! Mandatemi rinforzi, per favore! Mandatemi rinforzi! Mandatemi rinforzi! Ah, sei una lagna! Va bene! Ti mando lui! Ai, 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 ai! Mi giro la testa! Ma ce la penso io a te! Bruto bestione! Ti spacco il sederone! Eh? Fammi entrare bestione! Dottore, sta arrivando! Mario è impazzito, dottore! Fammi entrare, ho detto! Fammi entrare! are... andata! ahhhhhhh!! basta! è finito King Kongo! ti romper melesté... eh? cosa sono quelli tu la mida da una rosa... ...una rosa per- e per di communications è molto sussa questa cosa no grazie preferisco usare luigi aio fratello come stai luigi tira fuori io mamma aspetta che vado aspetta che vado ops e non me l'ho nascosto buono non è qui non è qui è questa mario l'ho trovata prendi questa roba e basta 5 euro 5 euro rosa prendi la rosa prendi la rosa mi dispiace non voglio le tue rose ora attivo il mio cannone ok ha fatto un po di male qui è stato male ahhh ho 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 jabba da badu wow ah bowser è troppo forte pensaci tu ahhh ah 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 mamma mia cos'è quella roba lì ma ma mia e quello che cavolo è aghiwaghi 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 è la fabbrica di poppy playtime ragazzi maio penseresti tu vado pfff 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 ahhh pfff ahhh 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 pfff ahhh pf ah Mario... sta prendendo tutti i proiettili per me povero buggy guarda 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 sta andando al piano di sotto e sta venendo infilzato dalle spade povero aghiiii ai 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 grazie a te posso passare truppa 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 aghi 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 uuuuuh grazie aghi sei molto gentile a prenderti tutti questi colpi per me non l'ho fatto apposta io ero composer aaa aaa dai dai continua continua bravo bravo au oh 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 e aaa ah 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 maledetto mario ora ti prendo io no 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 aghi aghi sei vivo? eh? ah aghi? aghi tutto bene aghi? stai bene? mario devo dirti una cosa si aghi dimmi ti odio ugh nooo aghi no! aghi... oh wow e questo che cavolo è? mamma mia con questo posso prendere la principessa evviva odio il dannato natale Non ne posso più E c'è un altro che mi ha rubato il lavoro Io sono il Grinch E quello non può essere il Grinch C'è solo una persona verde qua Vieni qua Mezza mia Aspetta Oh no Il Natale è mio Qui non c'è nessuna principessa La principessa È mia Odio il Natale Sto bruciando tutto Devo scappare Devo scappare Ah buoni a nulla Quel Mario mi sta cominciando A dare fastidio Vorrà dire che lo sconfiggerò Io stesso Mario aiuto Mario Aiuto Mario Madre mia Che volo Lo rifarei subitissimo E questo cosa caspita È bello È un bottone Si può entrare È tipo un razzo Per raggiungere La principessa Bene Mi siedo nella seria Ho rotto la seria Non importa Dai raggio Partiamo Ok Principessa Arriva Mi sta arrivando Mario Senti Adesso te la farà vedere lui Valedetto Lo sto aspettando Mamma mia Mamma mia Si è andato tutto Principessa Mario Sei venuto a salvarmi Finalmente Ti aspettavo da anni Questo brutto ceppo Mi ha rapita Io voglio tornare con te Mario Principessa Il tuo profumo Mi agita Voglio la principessa Mario Potrei schiacciarti Quando voglio Anche in questa versione Ma per te Mi decido Ora Ad evolvermi Potere del Grande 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 Largo Largo Grande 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 Largo Largo Grande Grande Ehm Ah Mario Non hai fatti i conti Con gigabowser Ma che caspita sta facendo Principessa Tranquilla Ci penso Io Arma segreta Di Mario Eh Ciao Mario Ci penso io Adesso Ma dei miei bambini A Kiki A Kuku A Gaga A Papa Bambini miei Attacchiamo tutti assieme Il potere dell'amicizia A Kiki A Kiki Giga Giga Uber Toad No Non è possibile Quello è un Giga Toad Non pensavo potessero esistere Giga Toad Che sto facendo La gara Il computer Agami No Hai vinto Tu Yeah Mario Avevo vinto Wuhu Principessa Mario Principessa Mario Prezi Aspetta Chi cavolo è Quello Ah beh Lui è Kakashi È il mio nuovo ragazzo Scusa Mario Non te l'ho detto Ma mi sentivo con lui Ma se vuoi Noi possiamo rimanere Amici Dai Andiamo nella città Della foglia Andiamo nella foglia Per andare un po' di foglia Nella città Poi Che diventa Solo Mario Ah Uh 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 Eh Predico Questo Trota Grazie a tutti Io Dav